Quasi quasi vi spiazzo, di soppiatto m'ammazzo, lascio questa partita, passo il turno alla vita, cedo il posto, rimpiazzo, quasi quasi barcollo, e in silenzio vi mollo, e vi lascio i miei guai che non mollano mai, e io cedo altra volta. Chi l'ha detto che poi non arrendessi mai è una cosa da saggi, perdo sempre mi sfianca, e io mano sfoggiare la mia...